Vabbè ragazzi è dopo Ehi Anche voi brutta Stupida copia Ci avete copiato E siete brutti Ehi brutto Lo dice qualcun altro Capito? Ah si? La vuoi mettere così? Uuuh Basta adesso Basta adesso mi avete rotto Ragazzi Preparate un piano Adesso come la metti? Ti ho distrutto la stessa Bombetto Oopsy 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 Perfetto Ti distruggerò come tutti gli altri Tranquillo Morirai Insieme agli altri Oh cavolo Perfetto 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 Perfetto